castrum Montis Regalis, situato in una località anticamente denominata Cala Resio, su un alto colle posto sulla riva destra del Cellina, dominava per ampio tratto la valle omonima e la pianura sottostante. La famiglia dei nobili signori di Montereale e l'omonimo castello, dice Vincenzo Ioppi, appariscono in Friuli al principio del secolo XIII, in Varnero, Albertino e Odorico, fratelli originari di Val di Croda, forse Croda presso Belluno. I tre fratelli, nel 1213, furono investiti dal patriarca Volchero della parte di feudo che tenevano nel castello dai conti di Prata. Ciò fa intuire che il castello doveva preesistere all'infeudazione dei tre fratelli. Da quando non si sa, non vi sono documenti che lo indichino. Nel 1276 il patriarca Raimondo della Torre investiva di feudo e castello Pietro e Sibello. Fra il 1313 e il 1318 i Montereale furono in lotta con i signori di Pinzano, di Topo e di Maniago. Nel 1318 e nel 1319 si ebbero varie tregue successive, presente il conte di Gorizia, con giuramento di essere osservate. Pare infatti che non siano state infrante. Il 24 settembre 1346 Bianchino di Porcia assaltò e saccheggiò il castello. Dopo il saccheggio del 1346 nessuna carta fa più menzione del castello. Si suppone che dopo l'infausto evento esso sia stato abbandonato e che il terremoto del 1348 lo abbia gravemente lesionato. I terremoti del 1511 e del 1575 probabilmente completarono l'opera di distruzione. Il perimetro complessivo del castello misurava 215 metri circa. Restano in piedi parecchi tratti di muraglia del tipo a secco. Prima di raggiungere il perimetro murato c'era un fossato largo circa 6 metri, profondo altrettanto e lungo poco meno di 40 metri, che finiva ai due estremi nel precipizio. Con ogni probabilità questo era il fossato asciutto a protezione del fianco nord-est e qui vicino si alzava una levatoia. Un fossato con caratteristiche del tutto analoghe si trovava al lato opposto del recinto castellano, verso sud-ovest. Tale recinto aveva forma trapezoidale, con spessore di mura che vanno da 1 metro a 1,40 m. Una torricella semicircolare alla posta all'estremo nord-est, dove si trovava l'ingresso. Altra torricella di forma rettangolare difendeva l'estremo sud. Verso sud-ovest era piantata la torre maestra, con fondazioni tuttora visibili. Aveva forma quadrata con lati di 10 metri. Nella prossima apertura del Museo archeologico di Montereale Valcellina presso Palazzo Toffoli, una sezione è stata dedicata al Castrum Magistris Regalis, ovvero al castello di Montereale Valcellina, e ai risultati degli scavi effettuati tra il 1983 e il 1986, diretti da Fabio Piuzzi. È stato avviato un progetto di recupero e valorizzazione del sito del castello a cura della Comunità Montana del Friuli Occidentale, di Lega Ambiente, dal Comune di Montereale Valcellina e dal Circolo Culturale Menocchio.